Musica Oh, ma anche te Dai, lasciatelo per ora Daniela è come quando va sulla prima volta a Cardland Vista asiata Sembra in un mondo parallelo E tu hai in un mondo parallelo Sei sempre con me Allora, Daniela, si chiamano Ti spiego Daniela, sono qua Quei che si chiamano telecamere, vedi La telecamera serve per Proiettare, vedi, adesso la cambio Serve per proiettare la tua faccia Sulle teleglioni Quando volte guarda a casa, ovviamente senta la rani Funziona così, uno riprende e dipende Ma che stai diventando? Ma che stai diventando? Allora, iniziamo, dai Daniela, che c'è il ricordo? Daniela, con chi ti sposi? Con Valentino Dai, fuori la voce Vedi, un pregio e un difetto di Valentino Oh Simpatico E il difetto? Non c'è Un attico Daniela, da dove vieni? Ala A provincia di? Trento Facciamo un applauso alla sport Bravo, bravo, bravo Allora, Daniela, cosa fai di meglio nella vita? Impiegata Impiegata Oppi, passione, nel tempo libero Cosa ti piace fare? La mamma La mamma, stirare, lavare Allora, facciamo una piccola parentesi Sulla parte della mamma Mamma, maschio o femmina? Maschio o femmina? Ah Sei golosa, vedi? Eh, qua c'è quello che si può, vedi? Eh Allora, Daniela Possiamo salutare? Possiamo salutare, amici? Non nell'età, così saluta la mamma, Daniela? Un bacio a mia figlia Anna e mio figlio Alessandro Anna e Alessandro Anna quanti anni ha? 10 10 Alessandro? 8 Facciamo un applauso ai bambini e bambini Alla nostra Daniela Alla nostro Valentino È un torero, un'ombre di Spagna E un'ombre mandala Allora Daniela Che cantiamo? Certe notti Certe notti Do un piccolo consiglio al nostro Valentino Che tanto non mi vede, quindi non lo affrontevi Dica Valentino che In farmacia vendono dei palloncini Come quelli che danno i bambini Ok? Sembrano i palloncini per non fare il terzo figlio Così vedete che non lo sa Adesso ho imparato Che esistono dei palloncini che non si compiono Però Dipende dalle situazioni si compiono Se un Daniele è bravo si compie da soli Ok? Dopo questa polentesi hard Daniela pronte a cantare? Sì! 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 Certe notti sei sveglio O non sarai sveglio mai Ci vediamo da mai Prima o poi Se notti ti senti padrone di un posto che tanto di giorno non c'è Certe notti se sei fortunato, fusi alla porta di chi è come te C'è la notte che ti tiene fra le sue tette, un po' mamma, un po' porca Quelle notti da farci l'amore, fin quando fa male, fin quando ce n'è Non si può restare soli, certe notti qui Che sia con te il tuo cuore, così così Certe notti sono notti, volere regaliamo a voi Canto meglio riaprire prima o poi Certe notti qui, certo notti qui, certo notti qui Un applauso carietta alla mamma, due miei L'esposa Valentino, che viene da Ana, prendo la voce Certe notti sei solo più allegro, più incordo, più ingenuo e coglione che vuoi Quelle notti sono proprio quel vizio che non voglio smettere, smettere mai Non si può restare soli, certe notti qui Che sia contenta a godere, così così Certe notti sei sveglio, o non sarai sveglio mai Ci vediamo da Mario, prima o poi Certe notti qui, certo notti qui, certo notti qui Sì